È un amore impossibile mi dici, è un amore impossibile ti dico, ma scopri che sorridi se mi guardi e scopro che sorrido se ti vedo. Di notte tu confessi, io ti penso, ti penso giorno e notte e mi domando se stai pensando a me mentre ti penso. La società, le regole, i doveri ma tremi quando stringo le tue mani. Meglio felici o meglio allineati ti chiedo e il tuo sorriso accende il giorno cambiando veste ad ogni mio pensiero. Quest'amore è possibile ti dico, questo amore è possibile mi dici. Grazie.